bello senza i crest è bellissimo bellissimo stupendo guardate che pace felicità andiamo a vedere la differenziata sarà piena come al solito andiamo a vedere vuoto carta vuoto plastica ma cosa c'è? ma roba mia umido vuoto vuoto indistinto vuoto gattive qualcosa di mio vuoto tutto vuoto è tutto vuoto ciao scopa stai bene? sacco contenitore dell'immondizia stai bene? raccoglitore ciao stai bene? scopa come stai? stai bene? è un po' che non ci vediamo mocio come stai mocio? stai bene? guarda come ti sei ridotto mocio scopa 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 stai bene? abbiamo tante cose da dirci è vero? dite dite io ascolto presto presto ci vedremo ok? non troppo presto ascolto eeea tutto Tutti alle macchieee! Tutti alle macchieee! Tutti alle macchieee! Sono solo io? Dove sono? Le macchie ci sono! Follow me! Follow me!